Eccoci qua, inizia la settimana. Sì. Dopo Lecce, io torno da Lecce, fresco fresco. -5, anzi Sono -4. come mondiali. Sì. Come mondiali, c'è -4 alla Rai, vedi che fanno -4. Sulla radio appare -4. -4, esatto. E devo dire, solitamente -4, c'è il conto alla rovescia, si usa quando una cosa inizia, no? Tutti sono contenti perché inizia. Sì. Io sono tristissimo, Marco. Sono Perché, veramente Rosario? triste. Perché finisce. Il programma, pensavo sì, per i mondiali l'Italia. No, che me frega, io sono triste perché non ti vedo più. Cioè vengo che poi tutte noi le mattine non a è che casa noi ci tua. frequentiamo al di là della radio, io e lui proprio non abbiamo ci vite diverse. Vite sì. diversissime, cioè lui va tu il divano, io il calesse. quindi ognuno ha le sue cose da fare, e quindi il fatto di non vederti più davanti a me. Puoi venire a casa mia? Sì, mangio davanti a te. Mi mangi, ci parliamo così. Sto sul comodino. Ma pubblico, non siete tristi che tra un paio, che so, 4 giorni non ci saremo più? Non ve ne frega niente. Proprio io volevo ringraziare Massimiliano Lussana del Giornale che ha fatto un articolo proprio su molto questo, bello, quindi grazie. Però il titolo io mi sono toccato più volte perché c'era scritto addio Fiorello. Allora io lì sembrano, sai, quelle cose sui giornali, addio Fiorello, vedevi ci mancherai. già i pennacchi neri dei cavalli. Poi l'intervista, fai l'intervista, dai, io sono morto, vai, attenzione, vai. Bene, conoscevamo tu tutto. No, cos'è io? Uno te fa un'intervista a te, sì, com'era? Okay. Com'era? Sì, un bravo ragazzo. Nella vita privata era come e dal dietro vivo, si vede il filmato mio a rallentatore. Mi ricordo quella volta che fece quello scherzo al bar, che l'ho raccontata 1000 volte. Dove presi, te la ricordi? No. Lo scherzo più bello che hai fatto in vita tua? Io? Tu hai fatto lo scherzo più bello al mondo? Io non me lo ricordo. Allora, al bar a Milano c'era uno rivolto verso il pubblico che aveva una voce così e ordinava un barista al banco e dietro ce n'era uno che faceva tutti i caffè, i tè, così, e lui gli ordinava un cappuccino, un caffè, e questo dietro faceva cose. Questo è andato al bagno, tu dal posto gli hai fatto un cappuccino, un caffè, e questo ha iniziato a fare una montagna di roba. Sì. Quando l'altro è tornato, e adesso te la bevi te e pirla. No, ma me l'hai detto te, cioè casino. Bello, me lo ricordo. Racconteresti questa? Questo metteresti questo nel mio epitaffio? No, anche quando ordinò 3 cappuccini. No, faceva l'imitazione della cintura di sicurezza dentro l'aereo, facevi e tutti si toglievano la cintura. Però te ne ricordi? Me ne ricordo. Ci studiavo la notte. Beh, mi ricordo. Ma di cosa parleremo? Oggi parleremo di cose serie, perché oggi avremo il professor Gaetano Esposito che si occupa di ricostruzione plastica, ma per ustioni, specializzato nel ricostruire. E siccome è un problema che riguarda i bambini, e noi siamo molto attenti, perché quando si parla di bambini noi subito, e quindi oggi ne parleremo, poi sarà accompagnato anche da un nostro amico, avremo Massimiliano Manfredi, che è uno dei più bravi doppiatori italiani, dalla voce a Ewan McGregor, dalla voce a Adrian Brody, il pianista dell'Oceano, poi dalla voce a Orlando Bloom, Edward Norton, tutti i figaccioni. Lui è un mostro, ancora non c'è, ma arriverà tra poco. No, ma la cosa bella è che lui come doppiatore, bello anche lui, capito? Cioè, solitamente alto, è vero. doppiatore, cioè vedi Vairano, no? Sì, Vairano, guarda, ci sente poi dopo. Vairano è quello che faceva il mio tesoro, ecco. È uguale a Gollum, no? Sì. C'ha la barba. Se sente questo. Quindi parleremo di tante cose. Va bene. Ci dispiace per Mara Venier, invece stiamo seguendo questa querella, non so se avete sentito. Con Del Noce. Sì, con Del Noce sta litigando col mio ragazzo, io non capisco perché. Io non capisco perché litiga col mio ragazzo, vedi? Litiga perché pare che il Vaticano, così si dice, non voglia la Venier, il Vaticano. Troppo scollata? Non lo so, perché ti immagini il Papa all'Angelus alle 11? Io non voglio. La Mara Venier. Non la voglio. Non ci credo. Ma vedremo. Magari nel corso della puntata può succedere qualcosa. Bene. Ricordiamo che il 9 giugno saremo in diretta televisiva. Quanti di voi hanno il decoder e possono vedere la Resat Extra? Alzate, la percentuale è molto alta. Se no andate a casa di amici. A casa di amici. No, è molto alta. Devo dire. Ci sono i promo che girano. Saremo in diretta televisiva, ma non faremo il programma per la televisione. Attenzione, chi se ne frega della TV? Nel senso, non è che perché ci sono le telecamere noi cominciamo a fare noi facciamo la nostra vita, ci abbassiamo i pantaloni. Tu come facciamo? Come facciamo ogni volta quando siamo in facciamo anche questo e non ci vede nessuno. Anche questo possiamo farlo, perché proprio siamo vai, fagli vedere tanto, vedi, eccolo là, vedete in questo momento Baldini
Ma guarda chi c'era lì. Ti ha fotografato. Mistica. Attenzione, è uscita una notizia sul dov'è? Corriere della Sera? Sì. Corriere della Sera, c'è una notizia bellissima che dice eccola qua. Ecco, più roca la voce delle donne è un passo verso la parità. Attenzione, infatti su questa notizia la De Filippi dichiara è un passo, quindi dice giustamente, verso la parità. A breve smetterò anche di farmi la barba. Il nostro Pelosetto Fiorello, non dite cose se no te cieco la carriera, che verrà a trovarci. Guarda, giorno 8 avremo qui Maurizio Costanzo in persona. Devo dire che anche Costanzo in questo periodo ha litigato con la figlia di Berlusconi. E con Pippo Baudo pure ha avuto a che fare. Silvio. Con Piccibbi ha avuto a che fare. Quindi ce l'avremo qui e apriremo il microfono, lo faremo sfogare. Veramente può dire quello che vuole. Altre notizie. Attenzione, l'Avenier non farà la prossima domenica come ho detto prima io, e denuncia pressioni del Vaticano. Quindi la notizia è vera. Ragazzi, il Vaticano conferma ci sarà Lorena Bianchetti, che è quella che fa al posto 2, che prima faceva protestantesimo, capito? Tutto un magna. Il nuovo titolo sarà Domenica in chiesa. Certo. E ovviamente il Vaticano sta facendo pressioni affinché anche Emilio Fede passi in radio. Incredibile. Vabbè. Il nostro maestro Cremonesi. Buongiorno. Eccolo con l'orchestra. Maestro Cremonesi, un grande maestro di musica, veramente grandissimo. E quindi venerdì 9 giugno potrete vederlo finalmente dal vivo, nudo, col suo cespo col cespo di capelli. Va bene, dai, che facciamo? Che facciamo oggi pomeriggio? Una bella rapina, tanto poi Mastella ci fa uscire. Dai. È vero. Basta che non sono reati legati alla pedofilia e alla mafia, possiamo fare qualsiasi cosa e poi usciamo. Ok, ci sei? Sì. Alle 4 rapina alla UBI. No, da Castrone, davanti. Da Castrone, subito, tu entri, fermi tutti. Alla fine. Sono bambini. Ok, allora vogliamo cantare subito? Voglia di cantare? Vai, canta. Perché abbiamo trovato una canzone, devo dire, non l'ho trovata io. L'ha trovata Cremonesi, che sai, Cremonesi cerca su internet canzoni strane. Questa non è strana, questa è solo bella. Sì. Ed è i Nomadi. Dall'album I Nomadi 80. La canzone si intitola Ho difeso il mio amore. Non so chi se la ricorda questa canzone. Me la ricordo. Tutti quelli che se la ricordano alzino una mano. Guarda. Sono gli stessi che hanno la parabola. Incredibile, sono sempre uguali. Sempre loro. Abbiamo un pubblico giovanissimo, vedete, che conoscono tutti sta canzone, un pubblico pischello. Sì. Nel frattempo abbiamo il nostro Marino, detto anche l'elicottero per via delle sue movimento di braccia. Queste parole sono scritte da chi, bella, non ha visto più il sole per amore di lei. Io le ho trovate in un campo di fiori, sopra una pietra c'era scritto così: ho difeso il mio amore, il mio amore. Era giusto una strofa, Era una scrofa, giusto? Sì, una scrofetta per cominciare, ma è il momento di sentire il Quirinale, perché il nostro presidente Napolitano sta avendo grandissimo successo. Io lo vedo sempre in diversi momenti in televisione, no? Alle parate del 2 giugno, sempre con questo sorriso smagliante, questo ottimismo. Si vede sempre simpatico. Quindi noi facciamo il numero del Quirinale, dai. Col Quirinale. Vai, fate il numero. Vai Lolli, sentiamo se ci rispondono oggi. Mi sa che il centralinista è impegnato a vedere un cartone di dolci. Chissà perché mi viene in mente questa la mandorla. Quirinale Napolitano, buongiorno Cambio. Sì, buongiorno, Baldini, viva Radio 2. Volevamo parlare con il presidente, se possibile. Un attimo, Cambio. Va bene. Io e il centralinista abbiamo...
Il presidente è occupato purtroppo, è riunione con i calciatori della nazionale italiana. Ah, dunque i calciatori prima di andare a Coverciano sono passati dal Quirinale, eh? Senta, vabbè, può vedere se ci mette in contatto, per favore? Sì, bravo! Va bene. Attendane. Sì, attendiamo. No, stavo mangiando un pasticcino che hanno portato. Anche a noi ce l'hanno portato, strano. È una pasta di mandorla ricoperta di zucchero a velo. Mi sono toccato il naso, c'ho il naso bianco. Non vorrei che poi la gente mi stasse male. Ci sono anche fotografi, infatti, è meglio. Vabbè. Zucchero a velo. Esatto. Bene. Buoni comunque questi pasticcini. Non male, sì. Li avete anche voi lì? Sì, anche qua. Ho preso quello con la ciliegina verde io. Anch'io, cambio. Ecco, la vedi. Un attimo, la metto in attesa. Sentiamo. La musichetta del Quirinale, senti. Ale. Facciamo entrare Pulcinelli. Siete in linea con il nuovo Quirinale napolitano. Se desiderate i bastoncini di baccalà di Capitan Napolitano, digitate 1. No. Se desiderate la statuetta di San Cristoforo Daltonico, protettore degli automobilisti che passano col rosso, digitare 2. No, grazie. Se desiderate il termometro napolitano ecologico senza mercurio, tanto chisto è un paese do sole, digitare 3. No, volevamo parlare solo con il presidente, se possibile. Care paesano. Eccolo. E care paesano. C'è, è lui. Scusate un attimo. Sì. Sono occupato con i giocatori della nazionale di calcio che rappresenteranno un po' lento. patriotticamente l'Italia ai mondiali. Un discorso inaugurale prima della partenza, prima della partenza. No. Gli sto facendo un attimo un ultimo ripassino sull'inno e sulle tattiche. Che lo dovranno cantare, vero? Allora ragazzi, non facciamo la moina, dove eravamo rimasti? Vediamo un po'. Elmo di Scipio. Giusto. Porga la chioma. Stringiamoci a coorte. Giusto. Qui sta un errore. Perché? Coorte con 2 O. No, presidente, esatto, coorte, come dire manipolo, schiera, capito? Coorte. Andiamo avanti. Materazzi, continua tu. Non sei lecito, vabbè. No. Faccio io. Stringiamoci a coorte. Siamo pronti alla morte. Esatto. Alla morte. Ma sto mamele portasse male. Ma no, presidente, l'inno italiano è scritto così, dai, ma ci mancherebbe. Scusi, È stato scritto così? Ma è stato scritto coi piedi. Vabbè, adesso no. Siamo pronti alla morte. Poi dici che perdiamo sempre a rigore. Grazie, mazzo. Allora ragazzi, quando cantate questo pezzo ci vuole una bella grattata. Certo, figurati se. Ma ricordatevi che siete inquadrati dalle telecamere. Quindi la mano destra in bella vista in coppo cora e l'altra con nonchalance verso più fasce. Ecco, vabbè. Presidente, li fa grattare in Mondovisione, dai. Baldini, io voglio vincere. Ho capito, però, insomma. Zambrotto, Pirlo, vedete qua. Voi trasite in campo con 2 cape d'aglio nascoste nelle scarpette. Ma no, presidente, ma come fanno a giocare così? Non ti preoccupare, Baldini. Fra il fieto delle scarpette e il fieto dell'aglio gli avversari si terranno a debita distanza. Cambiamo discorso che è meglio. Vuol dire qualcosa agli ascoltatori? Certamente. Ecco. Tengono un discorso fresco, appena arrivato dalla friggitoria. Sentiamolo. Guarda qua, ecco, nel coppetiello di carta oleata. Vabbè, ci faccia il discorso, presidente. Care paesane e care paesani. Bene. Tiene e capille ricce. Lui che è brigante e o solo in faccia ogni figliuola s'appiccia si overe passato. Una sigaretta mocca, una mano rinda sacca e se ne va smarciasse.
per tutta la città. O Saracino, bell'uguaglione. Dai. Conoscete già il mio discorso? Vabbè, ci vuole molto. Non si riesce mai a tenere un segreto in questo paese. Vabbè. Vi lascio ricordandovi l'articolo 1 della nuova Costituzione napolitana. Sì, qual è? L'Italia è una repubblica fondata sul lavoro. Bene. Ma non esageriamo, che poi uno si abitua. Grazie al presidente Napolitano. Senti, io so perché. No, tu sai perché? No. So perché! Ciao. Tu sai perché? No, uomo. Non sai perché? No, io dovresti saperlo, Sai perché se chi guida il carro funebre durante un funerale mette la retromarcia, il giorno successivo ci saranno più funerali? Immagino. Dovresti saperlo. Ma non lo so. A proposito, sai perché se Tony Binarelli ti invita a fare una partita a poker, forse è meglio che non ci vai? Ho idea, ma non lo so, non lo so. No. Senti, Marco, volevo dirti, sai perché durante i mondiali di calcio in Germania tutti i preti devono indossare la maglietta con dietro scritto Rats in Goal? T'ha fatto ridere? Perché t'ha fatto ridere? Perché tra un po', sai. A proposito, Baldini, una cosa così simpatica. Sai perché? Perché? Tua figlia vuole studiare musica. Se tua figlia vuole studiare musica è molto bello, ma è meno bello se vuole suonare solo le note la do. Non lo so, ma devi stare attento. Senti, Marco, dimmi, questa sembra cinica, ma non lo è, è la verità. Certo. Sai perché se un non vedente tocca in faccia a Bruno Vespa, grazie ai nei riesce a leggere in braille la scritta porta a porta? Vabbè. Senti, sai perché Luxuria da bambino non sapeva mai se chiamare telefono azzurro o telefono rosa? Senti, ce n'è una che ti riguarda. Lo sapevo io, infatti stavo in pensiero che ancora no. Io non vedo l'ora di dire. Ecco, io meno, però vai. Senti, Marco, sai perché la prima volta che la fidanzata di Baldini l'ha visto nudo si è detta a favore degli organi geneticamente modificati? Era sai perché? Che è sto rumore? Antonio, dove sei? Sta a Maranello. A Maranello? Sì, so Cassano, sento strano. Antonio Cassano, ciao Antonio. Sì, sei a Maranello a fare che? Sono alle prove della Ferrari. Ecco cos'è sto rumore, la Ferrari, sei andato a vedere? No, io le vedo dagli specchietti retrovisori. Te lo dovevo ancora dire, sei andato a vedere le prove Sì, sto facendo la lepre. La lepre per chi, scusa? Schumacher. Ho capito. Cioè io gli sto davanti. Sì? E lui mi deve prendere. Ho capito. Ogni volta che però che lui si avvicina io accelero e lo stocco. Lo stacchi, ho capito. Si chiama effetto Alonso. Ho capito. Però Alonso lo chiama effetto Cassano. Scusa, ma come fai a telefonare? Stai girando in pista senza casco? Altro effetto sento, porca puttanaccia. Sì. Ehi, Stai... è mio cugino, questi sono i cugini Cassonetti, capito? Sì. Uno solo. Sì, ti sto chiamando. Dicevo, sì, ma sei in pista senza casco? Stai chiamando. Ecco cos'è. Come ecco cos'è? Io te l'avevo detto, qui c'ho un cuginetto solo oggi. Che mancava qualche cosa, mannaggia. Scusami. Mancava qualcosa, mannaggia. E purtroppo noi non siamo abituati al casco. Certo, ma... da noi non si usa. Come fate a stare lì in due dentro una Formula 1, me lo spieghi? Quale Formula 1, guarda. Io sono con la mia macchina, con la mia personale, con certo. la Figurati se mica ci vadi su quelle carrette ambulanti della Formula 1. Certo. Ma hanno messo però le telecamere sulla macchina per vedere come si muove Antonio Cassano sulla pista. Quelle telecamerine che riprendono la macchina, quelle... C'ho una troupe intera. Come una troupe? Cameraman e regista proprio sulla macchina. E come fanno a stare sulla macchina? Come
E mica stanno sulla macchina. E dove stanno? E mi rovinano la carrozzeria, la vernice, e stanno su un carrello attaccato dietro. Un carrello a 340 all'ora? E allora? Guarda che quando superi 300 poi ci fai l'abitudine. O svieni o ci fai l'abitudine. E loro ci hanno fatto l'abitudine? No, sono svenuto. Ecco, appunto. Però mio cugino ride. T'ha fatto ridere. Non c'è problema, comunque loro hanno il casco. C'hanno il casco. Senti, noi ti abbiamo chiamato per. Noi ti abbiamo chiamato per sapere se hai visto la nazionale, cosa ne pensi un po' della. Quale nazionale? Quella di calcio italiana. Quale calcio? Ma come quale calcio? Mondiali ci sono adesso. Cioè. Mondiali, un attimo. Cosa? Dici che stanno i mondiali? Non lo so. Di biliardo? No, che di biliardo, di calcio mondiale. Mondiale di cosa? Sì. Ma ce ne vuoi pensare? Cosa ne vuoi pensare? E non lo so cosa ne vuoi pensare? Non lo so, dicelo tu, scusami. Giocano con 3 punti, non fanno manco un gol. Lo so, che devo fare? Giocano con il 4-3-3. Sì. Giocassero con l'1-4-4 ci divertiremo un po' di più. Ma però. Vabbè, dai. Vabbè, che ci vuoi fare? Scusami un attimo, c'ho di fianco Schumacher, gli devo dire una cosa. Schumi, no? Schumi, usi troppo il è poco l'acceleratore, devi fare il contrario. Scusa, Antonio, ma se ce l'hai di fianco vuol dire che ti ha raggiunto? No, so io che l'ho doppiato. Ecco, certo. E con questo, dopo questo vi lascio perché purtroppo oltre i 350 all'ora il telefono non prende. Vabbè, grazie ad Antonio Cassano. Grazie. Eccolo qua, Antonio, che ci vuoi fare? Visto che lui non gioca, si allena per altri sport, capito? Sarà così. Certo. Quello è. Allora ci siamo, abbiamo con noi, proprio possiamo presentarli, accolti dall'applauso fragoroso del nostro pubblico. Abbiamo il professor Gaetano Esposito. Buongiorno, professore. Buongiorno. Con questo cognome, Gaetano Esposito, di dove potrebbe essere? Alto Adesino. Alto Adesino e poi. Sì, prego. E poi... Siccome tu sei l'appassionato, io sono appassionato, ma Massimiliano Manfredi. Ciao, Eccolo qua. Eccolo qua. La voce di Adrian Brody, di Edward Norton. Adrian Brody giocava con la Juventus. Brody, tu dimmi un po' di attori che ha fatto lui. Ewan McGregor. Poi Orlando Bloom. Sì. Poi ho detto prima Adrian Brody. Sì, poi aspetta, no, ce n'è un altro ancora. Edward Norton. Edward Norton. Sei un cane. Parlo come gli americani. Sì, esatto. Ma magari poi ne avrà fatti anche altri. Tanto sbuca. Tipo? Ma per esempio Owen Wilson, che adesso fra un po' uscirà con un film che si chiama Cars, che è il nuovo film della quello delle macchine che parlano. Ciao. Ecco che parla così, che bello, perché sentire un doppiatore quando parla perché adesso lui ha la sua voce, questa è la tua voce, però poi quando doppia è sempre la sua voce, però qualcosa cambia, c'è niente da fare. Certo, sempre, quello sempre, cambia sempre. Vedi il sempre, si dice sempre, perché non è sempre, è sempre. Però sempre. Questa accoppiata col professore, come nasce questa cosa? Nasce da una cosa non troppo bella. Purtroppo nasce da una cosa un po' spiacevole, nel senso che verso febbraio mio bambino di 15 mesi si è rivoltato addosso una pentola d'acqua sul braccio, e quindi siamo andati di corsa in un grande reparto di Roma che è il Sant'Eugenio, al Centro Ustioni, dove ho conosciuto questa splendida persona che è il professor Gaetano Esposito, che si occupa proprio degli ustionati, dei bambini ustionati. Sono qui col professore per un motivo ben speciale, nel senso che il professore, insieme a tutta l'equipe medica lì del Centro Ustioni, ha messo su un'associazione e si è prefisso 2 obiettivi: per prima cosa la prevenzione, come seconda cosa aiutare, siccome le cure per le ustioni sono abbastanza, le creme costano abbastanza, aiutare chi non ha questa possibilità. Però meglio del professore non può dirci. Professore, io mi ricordo quando ero ragazzino il foil, mi ricordo il foil e la vegge d'alluminio. Quello sì, è stata una tragedia il foil. Perché? Perché quando mettete il foil poi noi dobbiamo toglierlo. Ma dai, stanno contenti i produttori di foil in questo momento? No, poi lo potete metterlo, ma non venite da noi dopo. Qui abbiamo anche un professore di dermatologia a caso, professor Fabrizi, che si trovava qui proprio a vedere lo spettacolo. Anche lei la pensa così sul foil? Attenzione.
Vediamo. Sì, è un prodotto che dovrebbe ormai essere messo al bando, perché purtroppo è il più usato. È come una pomata famosa per le punture di insetti. Sì, quale? Lo dica. Non lo posso dire, posso dire solo, non posso fare pubblicità alla pomata. È la prometazina il principio attivo, ma se voi andate in farmacia e chiedete una pomata per le punture di insetto, una pomata per le ustioni, viene uscito o col foil oppure con quest'altra pomata. 9 su 10. 9 su 10. Quindi però vedi che tante volte alla radio, ora uno sta ascoltando il programma Viva Radio 2 e dice ammazza, vedi? Io intanto ho imparato questo. Quindi certo, se invitavi il signor Foil era. Io lo spalmavo sul pane. Vabbè, ma il foil era una cosa quanti anni io ero ragazzino io. Che poi ha creato questa cosa che sull'ustione bisogna per forza mettere una crema, la pomata. Invece non è vero, bisogna mettere l'acqua fresca. Pensate. Bisogna mettere l'acqua fresca fin quando non passa il dolore, poi dopo si viene e dopo si va al pronto soccorso. Allora fermiamoci qua. Parlo di un'ustione piccola. Questa è una cosa importante. Perché il tempo al pronto soccorso di mettere la mano sotto l'acqua fresca non ce l'abbiamo. Quindi dovete farlo a casa. Quindi acqua fresca. Come con gli spaghetti. Cioè? E se gli spaghetti sono scotti bisogna mettere l'acqua fredda stessa cosa, incredibile. Guarda. Fai un braccio alla carbonara Scusate, attenzione, ci è arrivata una notizia, noi scherziamo sull'argomento, però i produttori del Foil ascoltano Viva Radio 2 e dichiarano: ma perché non continuate a mettere canzoni? E invece siamo qui per parlare, soprattutto per anche sensibilizzare, possiamo dire, i genitori anche. È brutto dire di stare più attenti ai genitori, perché ci sono tanti pericoli in casa. Io dico una cosa molto brutta, però diciamola aiuta a ricordare. Dico che ustionato per i bambini non è un aggettivo, ma è participio passato. Cioè in genere il bambino purtroppo non ne ha colpa, c'è qualcosa che potevamo fare prima che avrebbe prevenuto questa ustione. E le nostre cucine sono delle fabbriche. Se dovesse venire un sopralluogo per dare delle cose di sicurezza, in cucina bisognerebbe entrare col casco, ci sono tutte le stesse cose di una fabbrica. Tipo, facciamo degli esempi così. Tipo, per esempio, una cosa che prima accadeva spesso, per un po' di tempo non è più accaduta, adesso accade abbastanza spesso. Perché diciamo che il professore dice tutte queste cose perché lui è testimone, perché ogni giorno si vede che arrivano quindi il bambino apre la porta del forno mentre la mamma non c'è. Il bambino si domanda: ma perché mia madre mi trascura e sta a farmeggiare delle cose lì in alto? Ma che ci sarà di importante? Appena la mamma si allontana, apre la porta del forno, ci sale su e tutto quello che c'è sul fornello gli si rovescia addosso. Esattamente. Adesso con le cucine quelle tutte attaccate era scomparso un po' questa cosa, e invece con l'avvento adesso extracomunitari, problemi economici eccetera, le cucine quelle ribaltabili come le macchine ce ne sono fin troppe, e questa cosa continua ad accadere molto spesso, ma in generale è la mamma che deve pensare quando c'è una cosa bollente che ha in mano un pericolo. È un pericolo, quindi state attenti quando c'è una cosa che sta bollendo sul fuoco e c'è un bambino di 2 anni che gira per casa, perché mi diceva, professore, avete visto il film, qual era il film cartone animato Roger Rabbit, che c'è quel bambino col pannolone? Bene, i bambini sono veramente così, perché a quell'età lì girano come le trottole per casa e se non sono controllati si aggrappano a qualsiasi cosa ed è veramente pericoloso. Ma quella cosa che mi diceva prima del programma, quello dell'alcol denaturato. L'alcol denaturato è una piaga proprio italiana. Il problema principale non è tanto per l'alcol denaturato, che esiste solo in Italia. Tutto il resto del mondo fa tranquillamente a meno dell'alcol denaturato, e nessuno mi diceva il mio ustionato ultimo che c'è in questo momento polacco, che con la bottiglia d'alcol denaturato si è fatto un'ustione dell'86%. Nessuno penserebbe all'estero di accendere il fuoco con una bottiglia di alcol. Capito? Avete capito, amici? Perché costa parecchio. Invece da noi l'alcol, questo qui è a buon mercato, c'è in tutti i supermercati, sta in tutte le case ed è una bomba che vi mettete in cucina. Esatto. Perché è confezionato male. Questo lo dobbiamo. No, bisogna dirlo, lo dice lei può dire quello che vuole, perché lei è a contatto con sta gente. È confezionato male e non siamo riusciti a far cambiare la legge, perché la legge non può mettere fuori legge l'alcol, ma la confezione dell'alcol è sbagliata. Cioè è una confezione che spruzza e quindi c'è un ritorno poi. C'è il ritorno e fa scoppiare la bottiglia. Perché c'è il ritorno dell'aria, no? Tu spusi, fa e poi si tira diventa una bomba. Quale ministro si può occupare di questa cosa? A Caronte bisogna dire. Quale ministro è? Il ministro della
salute, scusi. Chi è il ministro della salute? Adesso? Livia Turco. Turco. Ministro Livia Turco, mi raccomando, se sta ascoltando la radio, si metta in contatto col professore Esposito e magari. Poi troverà delle cose, c'è il sito della nostra associazione. La nostra associazione si chiama Assobus, potrebbe pensare a un'azienda tranviaria. E invece? E invece no, è perché è Associazione Bambini Ustionati, anche se questa assonanza ci ha fatto fare un logo che è un pulmino con un asso su, perché è un viaggio da fare verso la soluzione di questi problemi. Sono uno dei tanti problemi, magari non ne parla nessuno di questa cosa perché sembra quasi che non esiste, invece il problema esiste e noi siamo contenti di averne parlato. Tra l'altro un attimo c'è una cosa per lei, sempre dei produttori del foil che avevano recentemente dirottato la loro produzione sull'alcol denaturato. Chiedono l'indirizzo del professore Esposito, che gli mandano una boccetta particolare. Allora facciamo un attimo una pausa perché dopo abbiamo in linea un certo, se gli danno fuoco alla macchina sappiamo che è stato. Sì, troveranno tracce di alcol denaturato e il foil sui copertoni. Attenzione, allora un attimo facciamo una pausa con Cecco. Ecco, arrivato. Ma chi è questo che canta? Pronto, Moretti, buongiorno. È Buongiorno. Cecco. Sì, Cecco chi? È Cecco, un cantante prodotto da Caterina Cognomi non ne hanno più questo. Ma non so, come se lui si presenta come Cecco. Ma Cecco, sì. Senta, la libertà. Sì. Si chiama, ma vabbè, Moretti ha smaltito la sua delusione. Per favore. La sua arrabbiaturia. Su che cosa? Sì, i francesi che non hanno dato il premio al Caimano. Barbagallo? Che dici, se fiscio nel Moët Chandon le bollicine rimangono? Secondo me ancora un po'. E che ne so, io bevo il chinotto, e smettila di dare fuoco a tutte queste cose qua con l'alcol denaturato. Dai. Ha incendiato una panoramica dell'Arc de Triomphe, il ritratto di Mireille Mathieu, una foto ricordo dei Pigalli e la collezione dei dischi di Yves Montand. E dai. E allora ho fatto una fumée noir, i famosi noir francesi. 2 palle. C'era un po'. L'ultima volta che ne ho visto uno mi sono addormentato sui titoli di testa. Vabbè, adesso piuttosto mettimi una mappa della Francia in bagno, va. E che ce devi fare? Il tiro a bersaglio? No, io ci foderò l'asse del cesso. Signor Moretti, vedo che nutre proprio un po' di astio nei confronti dei francesi. Ma quale astio? Non si tratta assolutamente di astio. Io sono intellettualmente onesto. Meno male. Io chiamo le cose col loro nome. Bravo. I francesi sono stronzi. Ecco, proprio beh, signor Moretti, lasci perdere i francesi. Non si offendesse nessuno. No, ci parli piuttosto delle iniziative del Sacher. Se qualcuno si dovesse offendere se la pigliasse con Moretti. Benissimo, ecco. Ma quello vero però. Senti, al Sacher? Allora, lasciamo perdere i francesi, parliamo del Sacher. Che è meglio. I francesi non li cago manco di pezzo. Ecco, bravo, ancora. Per me non esistono. Bravo. Sono nullità. Adesso, sono dei buchi neri. Sono delle benemerite cacche. Ma adesso sono la ruota di scorta dell'Europa. No, ci parli del Sacher, via, che è meglio. In questo periodo proiettiamo dei cartoni animati per bambini. Oh, finalmente cose divertenti. E cosa proiettate? Un capolavoro dell'animazione della nuova promessa del cinema ellenico. Come si chiama? Theodor Tritakollias. Il nome già non promette niente di buono. Come si intitola il cartone animato? C'è il professore che ride qua. Sì, professore chi? Il professore Esposito, sai com'è? Vedi che gli mando un sacco di clienti francesi. Vabbè. Senta, e questo Trita, come ha detto che si chiama? Kollias. Theodor. Come si intitola il cartone animato? Triste storia di Lello il pipistrello. Vai. E di cosa parla, scusi? Vedi, hanno leggersi. È la triste vicenda di un piccolo pipistrello dei Carpazi.
al quale si guasta il radar e per questo volando ogni 10 metri sbatte su qualcosa. Certo, non c'è radar. Memorabile la scena in cui il povero pipistrello Lello, esausto, trova riparo su un ramo di ippocastano. Oh, meno male. Non sapendo che quello è il giorno dell'apertura della caccia al tordo. Ma che sfiga, Purtroppo il povero Lello viene impallinato da un cacciatore mio. Pure. Fine del film, titoli di coda. Bene. Vabbè, vi saluto. Grazie. Guarda, Arrivederci. Carlo, mi porti il modellino della Tour Eiffel? E che ce devi fare, Nanni? E cosa vuoi che ci faccia? Lo metto nel bagno al posto dello spazzolone del cesso. Vabbè. Grazie Amoretti, arrivederci. Ci risiamo. Eccoci, via Asiago. Luce a San Siro di quella sera, che c'è di strano? Siamo stati tutti là. Ricordi il gioco dentro la nebbia? Tu ti nascondi, Baldini? No. E se ti trovo ti amo là. Scappo. Baldini, ma stai barando? Quello più volte. Tu stai gridando? Insomma. Perché se ascolto il telefono so che là ci sta ascoltando, sta già ridendo. Roberto Vecchioni, il professore proprio qua. Eccolo. Oh, Fiore. Professore! Professore, come stai? Sto bene, ho sentito di tutto, è 3/4 d'ora che sono al telefono. Lo so, ha sentito, parlavamo col professore Esposito di ustioni dei bambini. Ho sentito di tutto sull'alcol a metà, sul foil, sui rimedi dei stregoni, su tutto quanto. È una bella cultura questa. Hai visto? Sapevi sta cosa? Perché purtroppo i pericoli ci sono e quindi noi siamo un programma a larga diffusione e quindi è giusto che... Fiore, ma che bella sorpresa, tu mi avrai telefonato per fare pubblicità. E certo, tu per fare pubblicità perché mi è capitato tra le mani un libro di favole, voglio dire. Poi ho detto chissà chi l'ha scritto, vediamo, cercavo un Fratelli Grimm, qualche cosa, invece no, ho trovato Roberto Vecchioni, ho detto ma come? Si intitola Diario di un gatto con gli stivali, è un libro che sta vendendo, non hai bisogno di pubblicità perché so che è quasi un caso questo è un libro. Caso letterario, è un caso letterario. È quinto in classifica. Sì. Addirittura. Cosa che non ho mai fatto con i dischi. C'è un applauso a Roberto che si prende, ma se fai delle canzoni meravigliose, lo sai che Baldini la prima cosa ha detto oddio Vecchioni, allora voglio un cavallo, perché sai che lui appena sente ormai sei tu il cantante delle mie canzoni, di più tu che non di quelle che canto io. Ma te l'hanno detto che a Milano io ho cantato Lucia San Siro lì. Fantastico, grazie. eccezionale. Ancora l'eco si sente. Addirittura. Ogni tanto qualcuno mi dice ma sa che Fiorello? Sì, lo so, questo Fiorello. Ma avete rotto i maroni. E canta Lucia San Siro dovunque, in tram, in treno. Sì, la canto ovunque io in effetti, che è un pezzo che mi piace, che devo fare, mi piace, ha scritto una bella canzone, quando dice ma dammi indietro la mia 600. La mia 600 lì. Sì, ma è un po' romantica cosa, perché in realtà non è che farei il cambio con tanta facilità, quello che ho adesso è molto meglio, devo dire. Anche la squadra di calcio, La squadra di calcio ce l'avevo già allora. Ecco, sempre la stessa? Facciamo il nome? Sì, dai. Diciamo anche che non ha molti problemi in questo periodo. No, l'unica squadra che non ha problemi, l'Inter. Facciamo dei problemi. Vabbè. Senti Roberto, ci dici due parole su questo libro? Perché sono favole, le favole c'è tipo famose. No, è un libro assolutamente da vedere. Se non lo volete comprare, mettetelo giù da qualche internet, fregatelo agli amici. Ma come? Fate quello che volete, ma leggetelo, perché è una sfida questo libro. È un giallo sulla morte di Cenerentola in cui non troverete mai l'assassino. Nessuno lo scoprirà. Mai. Che bello, io veramente, guarda, vedi, io leggo dietro Pollicino si guarda allo specchio e non si riconosce più. Anche quello, certo. Robin Hood casca dentro una lettera d'amore. Le principesse si annoiano e i principi, anzi no, ti faccio una cosa, ti faccio un regalo. Io qui c'ho uno dei più bravi doppiatori italiani. Adesso ti faccio leggere il retro del libro da Massimiliano, senti. Ma attenzione.
Leggitelo, fai una musica. Vai. Grazie Massimiliano. Prego. Pollicino si guarda allo specchio e non si riconosce più. Robin Hood casca dentro una lettera d'amore. Le principesse si annoiano e i principi, azzurri o rossi, diventano uomini. I gatti con gli stivali tengono un diario come gli adolescenti. E Cenerentola muore, uccisa da un pugnale impossibile. Perché niente è come appare, nemmeno nelle favole. C'è nelle favole un'altra verità, un lato segreto che può essere colto solo se si è disposti a stravolgere, addirittura a rovesciarle. Ma per amore, solo per amore. Roberto Vecchioni racconta a modo suo le fiabe tradizionali, con il sentimento del contrario che usa in tante canzoni, facendo vibrare di un'energia nuova i suoi temi di sempre, le emozioni, il tempo, le parole, il sogno. Roberto, se vuoi ti Adriano! Ha segnato Adriano! Io ti faccio mandare il CD di questo e te lo porti in giro. Attenzione, c'è una notizia che ti riguarda, Roberto. Allora, Brontolo, dopo aver letto il libro di Vecchioni, dichiara: è tutto falso, dopo Biancaneve solo pippe. Eppure c'è anche questo nel libro che Fiorello non lo sa. C'è? Sì. C'è anche questo, perché è una presa in giro di tutte le favole quel libro. C'è infatti, anche la storia dei nani? Certo, c'è tutto, c'è ragazzi. C'è anche quello. Senti Roberto. Comunque ho avuto un'erezione alla lettura. È stata una cosa. Grazie Roberto. Mi fai la segreteria del telefono? Roberto, noi ti vogliamo ringraziare, invitiamo veramente tutti a comprare questo libro di favole. Poi è un libro, io dico, ci tengo a dire questa cosa, è un libro piccolo, per cui siccome io non sono un grandissimo lettore, no? Allora quando io vedo i mammozzoni divento pazzo. Invece quando vedo un libro come questo, Roberto Vecchioni, bello secco con un bel gatto con gli stivali raffigurato, che è un quadro famoso questo, Roberto? Sì, è un quadro famoso. Infatti avevo il dubbio. Famoso, sì. E allora non c'è scritto però di chi è sto quadro? Sai di chi è? C'è scritto qualche. Solitamente nei libri c'è scritto? No, lo facciamo come concorso, come concorso a premi. Con il concorso, va bene. Allora insomma, Roberto Vecchioni, diario di un gatto con gli stivali. Grazie Roberto. Ciao, grazie. Oh Massimiliano, hai letto questa cosa senza averla mai letta prima, così al volo? Piaciuta? Molto. Grazie. Sì, perché poi uno chiudi gli occhi e senti, capito? Mica pettiniamo le bambole. E senti Orlando Bloom. Voglio dire, però lui di presenza non è male, vero pubblico? Grazie. Senti, le donne, senti, no! Vengo più spesso allora. No, vengo più spesso, ok? È fantastico. Ma se tu devi fare esempio, devi interpretare, no? La famosa, è difficile interpretare quando dice la risata, no? La risata finta non è facile, uno deve mettere a fare. Ecco, una scena, una risata un po' isterica, dai, isterica. Subito, E senti invece quelle scene che a me mi fanno impazzire quando l'attore viene colpito e allora, ma nei film non muore mai subito perché c'è sempre un pezzo che deve dire a qualcuno, appena finisce di dirglielo poi muore, no? Esatto. Sai quel pezzo che sta per dirgli, deve dirgli che i soldi li ha fregati Baldini. I soldi li ha fregati Baldini e che sono nascosti da qualche parte che solo dopo li potrà prendere, vedi tu. Sparami. Io ti sparo? Sparami. Ormai non hai più nulla da temere. No, aspetta. Ormai sei finito. Sei davanti alla canna della mia pistola. Sei un uomo morto, Massimiliano. No. Ti dovevo dire che i soldi ce li aveva Marco Baldini. Non avevo dubbi. E sai dove? Dove? Ce li aveva. Non mi dire che. È ovvio, è sempre così, Attenzione, abbiamo un collegamento veloce. Sapete che il governo Prodi si è radunato da qualche parte. Sì. Noi abbiamo in Umbria, sta in Umbria con tutti i ministri. E noi abbiamo il nostro mostro inviato, l'abbiamo mandato là. Non so mica se là, sai. No, neanch'io lo so. No. Proviamo a chiamare. Esatto, non so mica se là. Proviamo a sentire dov'è.
Il momento dell'informazione giornalistica, il momento del mostro inviato. Mostro inviato. Mostro, a lei la linea. Buongiorno. Il giornalismo nella sua storia ha scritto pagine memorabili e oggi... Ho detto A. Allora, mi faccia la cortesia, io sto espletando la mia funzione, okay. La mia funzione di giornalista, di cronista d'assalto. Va Se bene. lei mi contrappone... Non dico A, va bene. Lei stia zitto e sente il pezzo. Ok, vada. Buongiorno, non lo ridico perché il giornalismo nella sua storia ha scritto pagine memorabili ed oggi io sono qua per raccontarvi l'impavida impresa di una... Beh, ho tirato su col naso, adesso non si può, un attimo, scusi, sono un po' raffreddato, mostro. Scusate un attimo. Sì. Scusate un attimo, sì. Portatemi l'altro. Scusate, sì. E qui siamo alla follia pure vera e propria. Ah, sì? Forza, che cosa è successo? Ditemi che cosa è successo, perché veramente io sono senza parole. Non ho parole. Non ho parole, veramente. E niente, mostro, vediamo se riesce ad andare avanti. La colpa di chi è? Bene, sapete cosa avevo preparato un pezzo su Prodi. E un attimo adesso vanno a prendere. Io stavo qui un'ora, se non prima mi portano il pezzo che abbiamo preparato sapientemente, infatti... con tanto veramente di fatica. E a un certo punto mi sono ritrovato in questo momento con un pezzo su Emilio Fede. Ma che minchia me ne fotte? È per questo che dicevo, non so mica se c'è da Prodi. Siamo al... Io questo avevo. Va bene. Come sta? Bene, mostro? Un pezzo sul governo che sia ritirato in Umbria con tutti i ministri. Ah, certo. Ma voi lo L'Umbria. sapete perché Mastella traballa e Padova schioppa. Vabbè, mostro, che se lei non ha il pezzo... No, io solo il pezzo me lo posso pure inventare. Adesso si aspetta a oltranza, si sfoga di 20 minuti, ma io il pezzo lo voglio fare. Senta, mostro, se ci richiama fra 5 minuti... D'Alema a Baghdad per discutere il ritiro. Così, gli è arrivata una velina, così, e lei la dice, va bene, ok. Eccolo, è arrivato il pezzo. Che io non ho però, vado a... Lei deve stare zitto. Vabbè, vado attento, vada lei, vai. Buongiorno. Con fare ardito, spirito di sacrificio, un'intraprendenza degna di nota, ha visto come l'avevo scritto bene? Oggi mi sono infiltrato nel goda della politica italiana, il Consiglio dei Ministri in ritiro a Villa Donini, a San Martino in Campo, nel cuore dell'Umbria, per cementare lo spirito di squadra e tracciare insieme le linee programmatiche del governo. E io, in esclusiva... No, non ho fatto niente. Ha riso? No, non ho riso, giuro. In esclusiva per voi sto assistendo alle fasi cruciali della discussione. E anche lei seduto intorno al tavolo dei lavori lì? No. Vabbè. Sono nascosto nel bagno degli uomini. Ecco, sta entrando adesso Olivia Turco. Ma nel bagno degli uomini. Scusi, e da questa postazione privilegiata ha raccolto qualche impressione? Certo, va bene. Da un'attenta analisi delle urine governative posso darvi in esclusiva il menù della cena. Vabbè, sentiamo, qual era? Timballo di bietole e fave. Zuppa di legumi, risotto al piccione e tartufo, chianina e olive nere. Stica, Quando è stato portato il conto, il ministro dell'economia Pauda Schioppa ha fatto subito un nuovo decreto legge per mandare in cucina a lavare piatti Mastella e D'Alema. Te credo. Attenzione, vedo Rutelli passare a pochi metri dalla mia postazione. Un attimo, mi avvicino per raccogliere un'impressione a caldo. Un attimo. Rutelli, scusi. Ma che è successo? Purtroppo io sono il mostro inviato. Certo. Rutelli mi ha visto e è scappato dalla paura. Lei si deve ricordare che è brutto, mostro. Lo so, sono brutto. Sono proprio brutto. Sono talmente brutto, pensi che quando mi hanno fatto la prima ecografia mi hanno scambiato per un calcolo aereo. Vabbè, entriamo nei contenuti un po'. Ce ne sono da intervistare là? Ci sarebbe Di Pietro. Allora ci provi, scusa. È inutile. Perché? Inutile. E quando parla non si capisce, per cui... certo. Esco in giardino. Vabbè, vada. Vedo qualcosa muoversi. Ecco. In giardino, dietro una siepe. Che l'amoroso. Chi è? Giovanna Melandri. Incredibile quello che vedo. Che ha fatto la Melandri? Si è imboscata
con Alfonso Pecoraro Scanio. E imboscarsi con Pecoraro. Non è da sola. Dietro di loro c'è la Bindi che li sta fotografando per la nuova campagna a favore delle famiglie aperte. Questo sì che è uno scoop, mostro. Anche a lei è venuto in mente? Vedo arrivare Romano Prodi. Ecco. Prodi. Chiediamo al Premier se è soddisfatto di come stanno proseguendo i lavori. Sì. Allora, Prodi, il suo governo avrà il coraggio di stupire? Mostro, che è successo? Scusi. Ho battuto Romano Prodi. Porca miseria. Purtroppo una testata non è bastata, quello la testa grossa. Ho dovuto colpirlo più volte prima che iniziasse a rispondere. Che solo a guardarlo in faccia mi ero già addormentato. Ma non è professionale, dai. Vabbè, senta, riesce almeno ad avere una dichiarazione autorevole da qualche esponente del governo? C'è un ministro. Sì. Cerchiamo di capire come proseguirà la giornata. Ministro, scusi, ministro. Ministro! Ha spaventato un altro ministro? No, mi sono spaventato io. Perché? Era Emma Bonino. Vabbè. Va bene, dal mostro inviato è tutto. Vado a giocare a risico con il ministro della difesa Arturo Parisi. Ah, sì? L'ho già battuto 3 volte. Figurati, grazie. Siamo affidati. Grazie al mostro. Dal mostro inviato. Parole. No, non abbiamo. Non ho parole, professore. Che mi dice, professore? Si diverte pure? Mi diverto. È vero che lei, ho saputo che ha fatto degli interventi chirurgici col naso da clown? Sì, cerco di fare un po' quello che faceva Pacciata, ma sa che è difficile perché nel vederle sul letto le cose che ha scritto lui è molto utopico, nel senso che dovremmo essere tutti dei santi, però un nasetto rosso quando poi voi non lo potete vedere, amici da casa, non lo potete vedere, ma il nostro professore ha un aspetto un po' da Bud Spencer, diciamo, no? Un po' bonaccione, un bambino che lo vede l'orso buono, no? Del cartone animato, adesso senza offendere. Non sempre, perché a volte i bambini piccoli hanno paura del naso rosso. Sì? Può anche capitare, sì. Invece quel più grandicelli io gioco, faccio finta che siamo due. Vado lì col naso rosso e gli dico io sono il fratello di quello stupido, quello non capisce niente. Ho capito. E stabilisco un rapporto con i bambini. Capito? Dove opera, professore? All'ospedale? Ospedale Sant'Eugenio, c'è il centro ustioni, nell'ambito del centro ustioni c'è questo reparto per le ustioni pediatriche. C'è una notizia, un bambino vede il professore Esposito col naso rosso e gli dice: anche tu ti sei ustionato il naso? Va bene, allora grazie, adesso chiamiamo sì, abbiamo tempo dopo il Mike, c'è una cosa bella che fanno tutti i doppiatori italiani, una partita di calcio, ne parleremo subito dopo, perché sennò si arrabbia, sennò Mike Buongiorno, se lo facciamo aspettare veramente si arrabbia. Pronto? Sentiamo Nono Mike, squilla al telefono, chiamiamo via Giovanni da Procida, sentiamo se c'è. Pronto? Mempe ancora squilla. Oi là là. Eccolo, signor Mike, buongiorno. Casa mia non si è ostionato mai nessuno. No, Pensate che noi gli spaghetti li bolliamo in acqua fredda. Le mangiate croccanti allora. Vabbè. Li mangiamo crudi a posto. Fantastico. Per non rischiare. Certo, signor non esiste. Bisogna stare attenti, soprattutto ai miscelatori, perché una volta c'era l'acqua calda e l'acqua fredda, allora uno apriva l'acqua fredda e sapeva che usciva l'acqua fredda. Oggigiorno con queste levette? Con la levetta, pensate che una volta io mi sono seduto su un bidet, ha girato la levetta? Ho alzato la levetta che purtroppo stava tutta sul rosso e non vi dico cosa è successo. Immagino. Vabbè. Sono cose che capitano. Sì. E purtroppo. Senta, come sta? Bene? Mi si è bollito tutto. Immagino. Le castagne, il marron brûlé ha fatto marron glacé. Non scherzare sopra, Valdini. No, ci mancherebbe. Va bene. Mike. Forza e coraggio. Sì. -4, è vero, venerdì mi finiamo. Mi sarebbe piaciuto dire -3. Lo so, però. Dire è vero, ha ragione, perché venerdì finiamo la trasmissione. Esatto. La trasmissione nostra. Quale trasmissione? Come quale? La nostra. Venerdì va in vacanza Viva Radio 2. Ma chi se ne frega? Io parlavo dei mondiali di calcio. Certo. Allora, caso strano, anche voi fate finire la trasmissione proprio il 9 di giugno, quando iniziano i mondiali. Vabbè, dai. Vabbè. Che ci vuole fare? Senta, lui. Voglia di lavorare, saltami addosso. Certo. Lei seguirà i mondiali? Pensate, ho già fatto montare sul tetto tutto l'occorrente. Le parabole. Parabole?
Ho fatto montare il Vangelo, amici ascoltatori. Pensate che mi hanno montato un'antenna capace di captare perfino le immagini dei giocatori negli spogliatoi. Spogliatoi, addirittura l'ha pagata tanto? No, me la sono fatta prestare da Moggi. Ah, certo. Ho speso per tutto il resto, amici ascoltatori, per tutto il resto ho speso. Ha speso per tutto il resto, e per cosa? Beh, sul mio tetto ci sono delle antenne talmente lunghe che ho dovuto chiedere il permesso alla torre di controllo della Malpensa, capirai quanto saranno lunghe ora. Chiedi la tua sorella. Ma le ha viste lei? No, ma di cose lunghe le se ne intende. Vabbè, adesso Mario Bianchi fai entrare la piccola frattaglia di maiale. Eccola qua che dobbiamo fare la telepromozione. Va bene. Mi chiamo Giorgio Mocchi e vengo da Fermo vicino ad Ascoli. È Veneto questo. Questo cosa sarebbe, amici ascoltatori, l'accento marchigiano? Per quello che ne so io sì. No, è Veneto questo. Forza, veda di cambiare accento, perché sennò facciamo ridere i polli. Faccio lo sforzo. Allora te lo dico io. Un po' così, Se faglielo Baldini. Un po' così, un po', capito? Un po' così. Lo fa Veneto uguale. Cerca di farlo marchigiano. Sì. Stiamo parlando di Giorgio Mocchi e viene da Fermo. Sì. È vicino ad Ascoli. Ed Ascoli. Ecco, vedi, già ci siamo. Vabbè, ci sei. Allora, a parte il fatto che del tuo cognome non me ne frega niente, ecco perché tu di Fermo, secondo me, hai solo il cervello, Forza Mario Bianchi, manda la sigla, se no ci danno la copertina di cronaca vera. Rovagnati presenta il primo mercatino su Aino. Suino, che suino, signor Mike? Che è americano? Suino? Sì. Sì, Mike, è sbagliato. Mario Bianchi, sei sicuro? Sì, Mike. Vai su www.suaino.it e vedi la pronuncia. Mi spiace, ma si dice suino. Un attimo che chiedo a Tortorella. Sì. Tortorella, qual è giusto? Suino. Tortorella mi ha detto suino. Vabbè. Rifaccia, tanto. La rifaccio? Vada pure, se... Vabbè, la rifaccio, che devo fare? Allora, Rovagnati presenta il primo mercatino suino dell'usato, Porca Porchese, dove potrai trovare tutti i maiali nuovi e usati, corredati da tutti gli accessori, amici ascoltatori. Ehi, bonito! Quali sono gli accessori dei maiali, di zoccoli? Adesso è russo. Non riesce proprio. No, trovate il marchigiano che non lo sa fare. Allora ripetili in italiano senza accento. Ehi, imbornito! E quali sono gli accessori dei maiali, di zoccoli? No, le zoccole. Ecco, non vedo che cosa c'entri tua sorella. Ascoltami bene, allora, piccola oliva ascolana. Allora, se mi interrompi ancora, io ti faccio al gratin, va bene? Rimandate la sigla. Sigla! Porca Porchese, il mercatino dove puoi trovare cinghiali, verri, lattonzoli e porci di tutti i tipi. Visita il reparto scrofe, dove tra una vasta gamma di suine potrai scegliere anche... Vieni! Visita il reparto scrofe, dove tra una vasta gamma di suini potrai scegliere anche una bella maiala. Seni, Bogonotto! Tra tutti questi maiali c'è un panino con la porchetta che ho fame! Aia, lo vedo male ora, E purtroppo, non essendoci nessun componente femminile di casa tua, di porchetta qui non ce n'è, purtroppo. Se vuoi però, c'è uno zampone. Lo vuoi lo zampone? Va bene, imbornito Bogonotto parlante, se non c'è altro. Non si capisce che accento sia. No, non si sa da dove. Non ho capito neanch'io. Ignorante, sei proprio ignorante in materia. Allora chiudi gli occhi che ti do lo zampone. Forza, apri la bocca, fai A, fallo ancora per un po'. È venuto bene, stavolta. Hai sentito dolore? Un pochino. Perché la cosa bella che la cornetta del telefono che segue il rumore. Gliela dà davvero, insomma. Ma che c'ho il giubbotto imbottito. Scusate, invece di uno zampone è venuta fuori una zampata, purtroppo fa niente.
così ci siamo tolti dalle balle questo discendente di Giacomo Leopardi. Anziché ora capisco perché era pessimista. Perché? Perché sapeva che avrebbe avuto un discendente come te. Allora, va bene, adesso scommetto. Scommette cosa? Signor Mike, scommetto che lei va da Mastrota. No. No? Purtroppo no, purtroppo ieri qualcuno gli ha svitato il trampolino della piscina povero e Mastrota. lui ha fatto un carpiato sul bordo di marmo. Adesso si trova in trazione al Fate Bene Fratelli, bene, purtroppo che dobbiamo fare. Va bene? Io vi saluto, Mario Bene. Bianchi, nascondi questo bulone. Eccola, vabbè, grazie al signor Mike. Bene, allora ringraziamo Fiorello e io ringrazio Marco Baldini, il professore Esposito, Massimiliano Manfredi. Ciao, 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 ciao.